patente nautica a fiumicino feci l'esame per la patente nautica mi fecero accostare all'approdo mi chiesero qualcosa sulle precedenze e mi dettero la patente la volli per allontanarmi dal chiasso della città e immergermi nell'aria franca del mare col mio gommone grigio volevo dimenticare la furia insana della cronaca della cronaca nera una mattina la tramontana fugò i gabbiani e la miscela del gommone ed io rimasi freddo e solo in mezzo al mare galleggiai spietato per ore ebbi però il tempo per pensare che la cronaca è l'effetto del passato anche del mio e che io ero in questa vita per accettare questa cronaca vendetti allora il mio gobbone feci scadere la patente nautica